Vorrei che i cani puoi beccare scuola Guarda così... Porti il carrello... Questa carrello? No, porta, c'è stato... Ah, io che so di inglese... Questa è il carrello? Non vuoi capare... C'è l'aria d'acqua? Viene al tutto? Vieni la bolsa... Vieni la bolsa, dammela qua. Ah he... Non metti a col… Eh? C'è alto. Dai tu... forza casa su dai a casa tu lì tu lì forza cammina su dai a casa casa tu lì su cammina tu lì tu lì tu lì forza vai a casa su dai a casa casa tu lì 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 tu lì